Buongiorno Lo sai, Jean, ti invidio moltissimo Tu almeno hai qualcosa con cui giocare Marie, guarda che io non sto affatto giocando Questa è un'enciclopedia È un libro che contiene tutto il sapere del mondo E poi contiene un sacco di cose Ci sono anche delle immagini porno Se vuoi dare un'occhiata Tu hai il c***o di leoncino che è lì vicino È un segreto No, così non vale Si è dimenticato di me Per quale motivo dice che Jean ha sbagliato? Non riesci a capirlo? No, non ci riesco Qualunque cosa abbia fatto doveva proprio scrivere Se non lo capisci è inutile che te lo spieghi io Nadia È tutto quello che posso fare Ti prego, perdonami Ci sta Porca vacca, per fare il verso Non ho messo in fregata la battuta Tutto questo tempo per ottenere solo quattro docce Trovato che? No, no, fa finta che io non l'abbia detto È io che mi stavo sforzando di dimmi Che mi è accaduto La mia scavatrice con sistema di raffreddamento Motore centrifugo a olio pesante E cilindri idraulici Per chi va a ciapà di rat? Non voglio perdere le mie... Ma vada via Ora basta, fammi uscire da questo posto Voglio tornare indietro e vivere con la gente che amo Che cosa mi aspetta nella vostra Atlantide? Cosa dovrei fare in un regno distrutto Dove ormai non vive più nessuno? Voi volete affondare quest'isola? Ma noi non ce ne staremo qui a guardare con le mani in mano Giusto, e poi un vero uomo non si arrende mai Non dimenticartelo Non abbandonarti al tuo destino Tu lo puoi sempre cambiare Devi avere fiducia in te Ah sì? Allora che cosa diavolo c'è in me in cui io dovrei... Sì, esatto, Jeanne La mia non è una stirpe terrestre Il mio popolo viene da un altro pianeta Io non sono un essere umano In me scorre il sangue di una st***a Eccomi qui, Gargoyle Se promette di non torcere un capello ai miei amici L'allungo un po' Perché gli uomini che vivono su un pianeta tanto bello Non fanno altro che combattere fra loro Non mi interrompere per ogni Voglio finire la battuta Non ti confondere, Nadia Sono un po' corta, la rifaccio Non ti confondere per ogni Grazie a tutti.